C'è qualcosa di indicibilmente commovente nella nostra natura pietroburghese, quando all'arrivo della primavera rivela all'improvviso tutta la sua potenza, tutti i poteri che il cielo le ha dato, e si fa bella, si ricopre di fiori e di colori. Senza volerlo mi fa pensare ad una ragazza debole e malandata, a cui si guarda ora con pietà, ora con affetto compassionevole, e che a volte non si nota neppure, ma che all'improvviso in un baleno diventa inaspettatamente, meravigliosamente bella, e noi, stupiti e incantati, involontariamente ci chiediamo quale forza ha fatto rilucere di un tale fuoco quegli occhi tristi e pensierosi, che cosa ha fatto rifluire il sangue in quelle gote pallide e smagrite, che cosa ha inondato di passione i dolci lineamenti di quel volto, perché, anzi ma così quel petto, chi ha fatto affluire forza, vita e bellezza sul viso della povera ragazza, chi lo ha fatto risplendere con quel sorriso, chi lo ha ravvivato con un riso così argentino e scintillante, ci si guarda intorno per capire com'è stato, si cerca di indovinare, ma passa l'attimo, e l'indomani può capitare di incontrare di nuovo lo sguardo pensieroso e distratto di prima, di vedere quel viso pallido quei movimenti timidi e remissivi, e di notare persino una certa espressione di pentimento e le tracce di un'angoscia mortale e persino di un certo risentimento per quell'entusiasmo passeggero. E dispiace che sia appassita definitivamente così in fretta, quella bellezza fuggitiva che in vano aveva brillato ingannevole davanti ai nostri occhi. Dispiace di non aver avuto neanche il tempo di innamorarsene.